Lo Zodi 105, in collaborazione con la terza gamma production, il Superman Neger presenta Donne all'ascolto, incominciate a stringere le gambe Perché è tornato Rocco Sifredi Oggi Rocco Sifredi sfiderà Maddalena Corvaglia Maddalena Corvaglia Hai già una voce che promette molto bene, quindi direi che Di solito già dalla voce si capisce se sei portata per o no Chi è? Allora inizi tu o inizio io? Io sto per chiudere, chi è? Sono Rocco Sifredi Sì, chi è? Sono Rocco Sifredi Chi è? Di dove sei? Alla terza cretinata io metto giù Ma sei una porcona, il lavoro ogni tanto o no? Chi sei? Sono Rocco Sifredi Sì, io sono cicciolina, dimmi Ah, questo mi fa piacere Come ti piace iniziare? Ti piacciono tanto i preliminari così mi ci dici Sì, io sono cicciolina, dimmi Ah, questo mi fa piacere Come ti piace iniziare? Ti piacciono tanto i preliminari così mi ci metto subito Guarda, ti dico come mi piace finire, ad esempio salutando e chiudendo Ciao, buona giornata A te piace essere veramente come la classica Troia Sì Dimmi solo una cosa, l'ultima Sì, ma non avete un cazzo da fare Dimmi Ce li hai i peli nel sedere? Non mi non riesco a vedermi Non lo so Devi chiedere a qualcun altro, non lo so Dimmi solo una cosa Sì, e siamo già due cose poi A te piace essere veramente come la classica donna che ama l'uomo che viene presa, sbattuta al muro e gli viene data una bella, bella, brava, brava Chi è che suggerisce? Dimmi Bella, brava, cosa? È lo zodi 105 Idioti Il famosissimo DJ, caso caso grande, tutto negro americano, Dr. Felix Hai già una voce che promette molto bene, quindi direi che Di solito già dalla voce si capisce se sei portata per o no Sì, ma io parlo solamente quando ho sentito altre voci Sono Rocco Siffredi Yo, man, what's up, my bro? Di dove sei? Everything okay? Ma siamo la porcona, il lavoro ogni tanto o no? Ma dove sei? Rocco Come ti piace iniziare? Ti piacciono tanto i preliminari? Così mi ci metto subito Rocco, ma cosa stai dicendo? A te piace essere veramente come la classica donna che ama l'uomo che viene presa, sbattuta al muro? Dimmi solo una cosa, l'ultima Ce li hai i peli nel sedere Esatto I peli? Ce li hai i peli nel sedere Rocco, man Ti piace se ti tiro i capelli e ti sbatto la faccia verso il muro e ti prendo da dietro Oppure ti piace se ti guardo in faccia, ti guardo negli occhi e ti dico Nasti, zio Rocco, man Sono Rocco Siffredi Questo è un altro giochettino Bastardi Bastardi Ciao negro Bastard inside Ti amo negro You are a bastard inside my brother And you have a grosso grosso casso casso tutto negro, tutto americano Lo sai che ti sta cercando il mio avvocato? E io godo come negro Io ho detto il mio avvocato e ho detto che dobbiamo fare una bella cosa con Mazzoli Dobbiamo metterci con Mazzoli e fare la causa contro 105 Così noi prendiamo tutta la radio Ti piacerebbe così mette suoia dappertutto e vende borse Non arrivo a daremo Non arrivo a daremo Grazie a tutti.